DJ Nesks! Guffetta il terribile pterodattilo! Correte! Il museo ha messo in mostra un nuovo dinosauro! Un enorme pterodattilo volante! Wow! Da questa parte ci siamo quasi! Amaya, fa presto! Dov'è Connor? Connor! Non è stato divertente! Un po' sì, ammettilo! No, per niente! Ragazzi, basta litigare! Andiamo a vedere l'opterodattilo! Ha ragione, dimentichiamo questa cosa, eh? Solo quando mi chiederai scusa! D'accordo, ti chiedo... Oh no! Connor, Amaya, venite subito! Ma che succede? L'opterodattilo era qui, ma qualcuno deve averlo preso! Non preoccuparti, lo ritroveremo! Super pingiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! È un coraggioso terzetto di eroi! È pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Greg diventa! Jekyll! Connor diventa! Gatto boy! Amaya diventa! Cupetta! Cupetta! Alla gatto mobile! Un momento, gatto boy! Prima chiedimi scusa! Ah, dici per averti spaventato odio al museo? Va bene! Ti chiedo scusa! Andiamo ora! Cupetta, muoviti! Tutto qui! Non mi sembrano scuse molto sentite! Forza, gufetta! Con la tua vista, gufetta, cerca Romeo! Lo farò quando mi avrai chiesto scusa! Scusa? Ma io ti ho già... Ragazzi! D'accordo, scusami tanto! E... Ragazzi! Senti, per favore, adesso... Piero addilo! Piume svolazzanti! Visto! È spaventoso essere spaventati da un dinosauro! Romeo? Oh, scusatemi! Il mio piero d'azzilo robot vi ha fatto prendere un colpo! Muah! Palle di pelo! Sono il migliore! Chi altri riuscirebbe a rubare un enorme scheletro di dinosauro e a farlo volare? Non potevi farlo, Romeo! Riportiamolo indietro! Neanche per sogno! Ora spavento la gente con questo dinosauro! Poi ruberò gli altri che sono al museo e metterà paura a tutti in ogni luogo! Finché non conquisterà il mondo! Muah! Ti fermeremo, Romeo! Ah, sì? E allora provateci! Muah! Ah! Ah! Il micetto si è spaventato tanto, tanto! E allora vogliamo, vogliamo, vogliamo! Oh! Un altro micetto da spaventare! Così mi tengo in esercizio per quando rivedrà quei patetici pyjamasks! Micio, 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 micio! Ah! Eh? Spostati, gatto! Non vedo niente! Oh! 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 Non mi piacciono proprio i gatti! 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 Svelti! Prima che Romeo ripari l'opterodattilo, cogliamolo di sorpresa! Solo dopo avermi chiesto scusa per avermi spaventata al museo! Ti ho già chiesto scusa! Era solo uno stupido scherzo! Va bene! Allora andrò a catturare Romeo da sola! Oh no! Guffetta! Saltiamo prima che prenda il volo! Pronto? Tre! Due! Una! No! Aspetta! Super gatto a balzo! Sei! Sei mio, Romeo! Eh? Oh! Oh! Ah! Guffetta, ma perché l'hai fatto? Tu perché l'hai fatto? Hai lasciato fuggire Romeo! Hai fuggito perché tu sei arrabbiato con me e mi hai intercettato! Questo perché mi hai spaventata al museo! Ah! Che ridere! I famosi super pigiamini che mi sbisciano come gatti e pennuti! Super gatto a balzo! Ha! Il formidabile gatto poi afferra la terrificante coda del dinosauro che si rimena! Oh! Mi libererò di te, micetto fifone! Oh, no, no! Devo sistemare le cose! Ali da super guffetta! Ehi! Oh! Cosa? No! Il telecomando! Dzeko! Super preserettile! Preso! Accidenti, non è tanto facile! Ma sì! Forse ci riesco! È come un videogame! Sì! Ora farai una galoppata come dico io! Tu sciocca lucertola! Fammi scendere! Pronti per l'atterraggio! Ce l'abbiamo fatta! Bel lavoro, Pijamasks! Guffetta, perché non batti il 5? È tutto a posto, no? Abbiamo sconfitto Romeo, ma non è tutto a posto! Tu mi hai spaventata! È vero, però ti ho chiesto scusa! E poi non ti ho fatto così paura! Sì, invece! D'accordo, ma ora possiamo far pace! Spiacente, no! Aspetta, Guffetta! Ti prego! Gatto, boy! È difficile far volare quell'affare! Non importa! Devo trovare Guffetta e sistemare le cose! Oh! Il neopterodattino! Per tutti i baffi felini! Oh no, il telecomando! Ah! Ora mi riprenderò il neopterodattino! E gliela farò pagare a quel micetto volante! Oh! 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 Gatto, boy! Ti aiuteremo noi! Guffetta! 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 Aiuto! Gatto, boy! Che stai facendo? Sono bloccato! Volevo raggiungerti con l'opterodattino e chiederti di essermi ancora amica! Ma Romeo ha di nuovo il telecomando! Certo che siamo ancora amici! Oh! È tutta colpa mia! Avrei dovuto perdonarti subito! Oh! Che noia! Che sdolcinati! Gatto, boy! Oh! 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 È il momento degli eroi! Oh! Oh! Gatto, boy! Scusami! Facciamo pace! Davvero? Oh! È finita, Romeo! Nessuno maltratta i miei amici! Oh! Aggrappati ai piedi! Lancialo, gatto, boy! Oh! Che schifo! Blah! Il telecomando! Ops! Mi sa che hai perso qualcosa, Romeo! È tutta! No, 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 no! No! Vattene! Credo che non rivedremo Romeo per un bel po'. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Eccolo qua! L'opterodate e lo gigante! Accidenti! Guardate quanto è grande! Fantastico! Troppo forte! Ma sono io! Ma come ti viene in mente? Non hai visto quanto si è arrabbiata Maya prima? Scusami! Tutto qua! Non fa niente, Connor! Era solo uno stupido scherzo! Scusi accettati, Cameron! Scusate, non ho saputo resistere! Oh! Scusate! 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 Grazie.